E' iniziato nello stesso modo di sempre. L'adrenalina che non ti fa dormire. La voglia di vincere. Di essere lì, tutti insieme. Nessuno di noi avrebbe mai potuto immaginare che le nostre vite stavano per cambiare. Per sempre. Siete delle vincitrici, siete delle guerriere. L'unico corpo, l'unico cuore. Ti fidi di me? E tu ci credi in me? Portaci su quel cazzo di podio. Non ce la faccio più. Guardami tu. E come gareggiare con uno in meno? Tu sta tessitissimi. Tutto è andato male fin dall'inizio. Ossessioni, rivalità. La rabbia ha portato ad un omicidio. Non ci conoscete. Non ci capite. Non potrete capirci mai. Io la odio, la ginnastica artistica. La odio. Ma non posso farne a meno. Ma non posso farne a meno.